Io è spenserato, incontrasse un bimbo abbandonato, parli del viso e la pupilla incerta che la madre il bacio del consiglio abbia perduto e piangasi di una vara, la memoria più santa e la più cara ha portatela a me, sarà mio figlio. Io lo tornerò con me per sempre, a sera gli metterò le sue manine in croce con lui per lui dicendo a bassa voce i miei anni più belli e la preghiera. Io gli dirò che la vita è il lavoro, gli dirò che la pace è nel perdono di tutto ciò che è giusto, grande e buono ne farò al mite un tesoro. Mentre io declinerò verso l'oblio e avrò la cuffia e metterò gli occhiali lei salirà lo spirito agli ideali, le braccia alla fatica e il cuore a Dio. E in pace io morirò, poiché sofferto, che non avrò intanto che non intanto amato, che da un petto di figlia disordato cadrà un sospiro sulla vella aperto. Grazie. Un applauso ci vuole, non c'è, vieni qua, dove stai? Non c'è, vieni qua. Ho notato una cosa, è vero, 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 è vero. No, non c'è un applauso. E innanzitutto vorrei che il pubblico ti facesse un altro applauso, perché ricordarsi tutte queste parole dopo tanto tempo, no? È un applauso. Grazie. Adesso puoi andare, vai. Buono e buon biluscio.